Il Volto Nuovo di Antonia Pozzi Che un giorno io avessi un riso di primavera è certo E non soltanto lo vedevi tu, lo specchiavi nella tua gioia Anch'io, senza vederlo, sentivo quel riso mio come un lume caldo sul volto Poi fu la notte e mi toccò essere fuori nella bufera Il lume del mio riso morì Mi trovò all'alba come una lampada spenta Stupirono le cose scoprendo in mezzo a loro il mio volto freddato Mi vollero donare un volto nuovo Come davanti a un quadro di chiesa che è stato mutato Nessuna vecchia più vuole inginocchiarsi a pregare Perché non ravvisa le care sembianze della Madonna E questa le pare quasi una donna perduta Così oggi il mio cuore davanti alla mia maschera sconosciuta Grazie a tutti